Qual comunità non sei ancora uscito? Come stai? Stai bene, stai mi chiantando Mi senti andata, vedi? Fumare qua l'alito, non è mica il microfono? Si sposta, sentite l'odore del suo alito? Sì! Si è fermata gente sotto a fare i bisogni sotto il tuo ponte Si cambia la pila, dà più anche una sciacquata la bocca Ma metti dove vuoi, metti il microfono che forse riesce meglio Di un drogato, di uno Che non ci hanno lanciato qua Tutto l'acione Che sta a fare di mutande imbottite Una mortietta Perché non vedo un tubo però che si rilancio alla cieca Sennò si è morta